Tore. Ancora un incendio nella Marca, Orsago, il fuoco ha devastato 2 abitazioni, evacuate 2 famiglie, danni ingenti, il rogo partito dalla canna fumaria. E quello di stamane, l'ennesimo incendio in pochi giorni a Treviso, a Gorgo, 24 famiglie passeranno il Natale da sfollati. L'appello dei vigili del fuoco: fate manutenzione alle canne fumarie. Auguri di Natale con un appello forte al governo perché cambi rotta su politica industriale e sostegno alle imprese, il messaggio delle categorie economiche trevigiane. In municipio a Vittorio Veneto l'associazione Amiche per la Pelle ha consegnato un assegno a Lambert Wapi, che nell'ottobre scorso ha perso la moglie Marie-Louise dopo il parto del 5° figlio. Cibo in tavola ma anche regali all'insegna dell'enogastronomia, 200 milioni di euro la spesa complessiva dei trevigiani per imbandire le tavole delle feste. C'è chi ha deciso di condividere il Natale con le persone che sono sole o non hanno nulla. A Sant'Angelo i volontari stanno preparando il pranzo di Natale con i senza fissa dimora. Aziende in crisi e migliaia di lavoratori a rischio. Alla vigilia di Natale il vescovo di Belluno Feltre torna a parlare di lavoro. Dobbiamo rivedere il senso di comunità. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est per l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. La cronaca di questa vigilia di Natale ci porta a Orsago con un nuovo incendio su un tetto di un'abitazione. L'innesco quasi sicuramente è derivato dal surriscaldamento di un camino che ha portato l'autocombustione del tetto ventilato. Intanto a Gorgo, per le stesse circostanze, 24 famiglie continuano a vivere fuori casa. È toccato ad Ariana, vigile del fuoco del distaccamento di Conegliano, a smassare l'ennesimo tetto ventilato devastato dalle fiamme. Con lei i colleghi di Vittorio Veneto, Motta di Livenza e le autobotti da Pordenone e Treviso, che sono riusciti a salvare metà della copertura di questa abitazione di via Soria d'Orsago. Dell'altra rimangono tavole annerite, guaine strappate e fuse, tanti coppi rotti, ma soprattutto l'inagibilità per un appartamento sui 3 che compongono l'edificio. E tutto per il surriscaldamento di questo camino. Canna fumaria, al solito, purtroppo, e ha compromesso tutto il tetto. Tetto ventilato anche questo? Tetto ventilato anche questo, sì. Danni ingenti alla copertura ma limitati per gli interni, considerando che l'appartamento non era arredato. Qualche problema per l'altra abitazione, con i residenti che con tutta probabilità passeranno il Natale nell'abitazione dei parenti. Va registrato che seppur ci siano stati danni alle cose, nessuno si è fatto male. Una vicenda molto simile a quella di Gorgo, con 24 famiglie evacuate nella notte del 20 dicembre e che passeranno non solo le festività natalizie ma anche le prime settimane del 2020 fuori casa. E tutto con un comune denominatore: il tetto ventilato in legno e il camino surriscaldato. La fuliggine prende fuoco, porta la temperatura a elevarsi fin oltre i 1000 gradi centigradi e in prossimità del tetto, dove chiaramente passa tutto il calore che proviene dalla combustione interna della canna fumaria, lì se ci sono tavole vicine o se c'è qualche problema legato a materiali combustibili nelle vicinanze, questi prendono fuoco. Io consiglierei almeno una volta all'anno, ogni 60-70 quintali di legna, che sia fatta una verifica alla canna fumaria. I risultati li abbiamo visti quali sono, li abbiamo sotto gli occhi e quindi il consiglio più vivo è la manutenzione e la sicurezza. Nuovo incidente sul lavoro questa mattina a Cusignana di Ciavera della Montello, dove un uomo cinquantenne è caduto da un'impalcatura riportando un trauma cranico. Sul posto i sanitari del SUEM, che hanno trasportato l'uomo al Cafoncello di Treviso in elicottero, indagano Spisal e Carabinieri. Si tratta nelle dinamiche di un incidente analogo a quello avvenuto ieri mattina poco distante a Pederobba, dove a rimanere ferito gravemente era stato un operaio 42enne che ha riportato varie fratture. Vigilia di Natale all'insegna della sicurezza, i controlli dell'arma si intensificano anche nella zona di Conegliano. Appello: ognuno di noi diventi carabiniere per una sicurezza partecipata.
furti nella Marca. Di fronte ad un fenomeno che non conosce crisi arrivano i consigli dei carabinieri per un Natale sicuro. Insieme ai normali controlli quotidiani, la compagnia dei carabinieri di Conegliano ha implementato durante le feste di Natale e fine anno le pattuglie nel territorio contro i reati predatori. A dimostrazione della prossimità e della vicinanza delle istituzioni ai cittadini. Saranno implementati 2 ulteriori attività di controllo nei maggiori punti di aggregazione e per quanto riguarda invece la rivendita di artifizi pirotecnici in previsione delle prossime festività di fine anno. Sempre sul fronte della sicurezza, gli uomini dell'Arma si sentono di dare dei consigli a tutti i cittadini, consigli utili per contribuire alla loro protezione. Il cittadino stesso deve farsi in un certo qual modo carabiniere, ovvero controllare e monitorare i suoi vicini di casa, vedere quello che fanno e segnalare a loro stessi eventuali note dolenti che si possono verificare. Questo è un Natale speciale per gli uomini diretti dal maggiore Fabio Di Rezze. Gli investigatori dei carabinieri hanno sgominato una notevole rete di spaccio grazie all'arresto di 3 pusher, oltre ad avere identificato 133 assuntori. I miei militari hanno dato prova di un grande acume investigativo e di una grande forza di volontà nel portare a termine questo risultato. Quasi 3 kg di cocaina sottratti dal mercato. Sicuramente nei prossimi giorni il mercato vedrà una forte restrizione della presenza del fiume bianco qui nel Coneglianese e non solo. Auguri di Natale sì, ma con un forte appello al governo da parte delle categorie economiche trevigiane. Sentiamolo. Intanto gli auguri di buon Natale, dopodiché per il 2020 noi ci auguriamo che ci sia un cambio di approccio da parte del governo e che le nostre aziende continuino a fare ciò che sanno far bene, e cioè creare lavoro, creare ricchezza che poi viene ridistribuita nel territorio. Bisogna che soprattutto ci sia un governo propenso all'impresa, non un governo più propenso a castigare l'impresa. Perché dico questo? Perché tanti provvedimenti non sono a favore dello sviluppo e della crescita, ma bensì addirittura per creare concorrenza, tra virgolette. Il reddito di cittadinanza non produce ricchezza, produce spesa. È un biglietto di auguri con destinatario l'esecutivo, quello che arriva dalle categorie economiche produttive trevigiane che si sono ritrovate in Camera di Commercio per la consueta cerimonia di fine anno. Nel mirino la politica industriale del governo e anche il recente dibattito sulle concessioni autostradali, cartina di tornasole di un sistema che non darebbe garanzia. Perché ci sono questi provvedimenti, questa continuità nel dire mettere in discussione anche concessioni, mettere in discussione i programmi e quant'altro, e questo ovviamente paga perché, ma in senso negativo, perché le imprese straniere anziché investire in Italia scappano. E se il 2019 ha segnato un rallentamento della ripresa, il 2020 tra crisi delle auto tedesche e scenari internazionali complicati sarà tutt'altro che in discesa. Certo, la fiducia è il motore di ogni impresa che si rispetti. Il 2020 sarà un anno non facile, ma io ritengo che potrà essere un anno vissuto comunque alla grande da parte delle nostre imprese e dei nostri imprenditori, perché già abbiamo costruito bene nel 2019, ce lo ritroveremo, insomma il lavoro fatto verrà sicuramente consolidato anche nell'anno futuro. Comunque siamo sempre positivi perché altrimenti non saremo imprenditori. Ed è un Natale ad alta tensione sul fronte politico tra i 5 Stelle e il governatore Luca Zaia, ieri sera ospite di Ring con Ferdinando Avarino. In studio il presidente del Veneto è anche tornato sulla sanità e sulle voci di privatizzazione. Si è pentito, ha intenzione di chiedere scusa per quelle parole dell'altra sera ai grillini o no? Ma guardi, io non devo chiedere proprio scusa di nulla, ho detto semplicemente una cosa che è bene che spieghi, ma secondo lei, se lei fosse... Il paese non può avere i grillini in mezzo alle palle, ha detto. Sì, ma le spiego anche perché magari i toni non sono quelli adatti a un consesso, diciamo, di educande, ma eravamo comunque in un congresso a porte chiuse della Lega. Ma a parte questo, non sono toni che mi si addicono, ma in quel contesto li ho detti. Guardi, io dico solo una cosa, devo prendere atto che le polemiche che hanno fatto contro di me sono disdicevoli e vomitevoli. Gliene faccio esempio una per tutte. I veneziani erano sott'acqua, lei si mette nei panni di una persona che ha 1 metro d'acqua in casa. Abbiamo avuto 2 morti. Abbiamo avuto un disastro immane. Loro pubblicano nel loro blog ufficiale, 5 Stelle, pubblicano la mia foto con Galan e Berlusconi, presentandola come la foto dell'inaugurazione della posa della prima pietra del Mose, e non era vero, perché io non potevo esserci perché non avevo nessuna carica per essere presente nel 2003 a quell'inaugurazione, ma soprattutto quella era una foto di 7 anni dopo che era
L'inaugurazione del passante di Mestre, la vera inaugurazione. Vuole che continui con le campagne contro la pedemontana veneta, vuole che continui con le campagne contro l'autonomia. Quando tu vai sui giornali e vai a dire che bisogna non votare Zaia, non votare questa amministrazione, lasci perdere me, perché sta consegnando la sanità ai privati, vuol dire che sei un lazzarone autentico, perché non è vero, perché i dati dicono esattamente il contrario e lo sei, sa perché? Perché diffondi inquietudine nei cittadini. Faccio io una domanda ai cittadini. C'è qualcuno di voi che quando si sente male o qualcosa di grave pensa di trovarsi una clinica privata per curarsi in Veneto? No, va, pronto soccorso. E allora comunque che sanità abbiamo privatizzato? Ma ho capito, ma dipende dalle percentuali. Siamo la percentuale più bassa d'Italia. E con una piccola cerimonia in municipio a Vittorio Veneto, l'associazione Amiche per la Pelle, che sostiene le donne colpite da tumore al seno, ha consegnato un assegno a Lambert Huappi, che lo scorso ottobre ha perso la moglie Marie-Louise pochi giorni dopo il parto del quinto figlio. Renatino sta bene. L'altro ieri pesava 3 kg. È la vita di Marie-Louise, che continua nel suo piccolo Renato, ma anche negli altri 4 figli che ha lasciato sconfitta lo scorso ottobre da un tumore alla mammella. Bambini che il papà Lambert, pur tra le 1000 difficoltà di una situazione difficile, sta crescendo con il sostegno di tanti, come l'associazione Amiche per la Pelle, che ha raccolto la generosità in un assegno da 5.000 euro innescata da una semplice domanda. Cosa possiamo fare? Ed è partita questa gara di solidarietà, abbiamo aperto un conto corrente nel quale tantissime persone veramente hanno donato tanto. Con il sostegno di tutti possiamo veramente fare in modo che questi bambini possano crescere bene. La consegna nella sala di rappresentanza del municipio di Vittorio Veneto, che sostiene quotidianamente Lambert e i suoi 5 figli. Una solidarietà concreta, testimonianza di una corretta integrazione per la quale Lambert sottolinea. Sento tanto la parola razzismo qua, gente così, ma veramente è una parola da togliere, perché chi si sa integrare fa una grande vita insieme ai veneti. Un grande abbraccio per un uomo che sta affrontando forse una delle prove più dure della vita, con una determinazione unica. Ti hanno definito una roccia. Si riesce ad essere una roccia con tutti questi figli da mandare avanti da solo? Una roccia è una parola un po'... L'unica cosa che posso dire è che ho fiducia in me e, come ho sempre detto, che darò il massimo per loro. Ma a volte anche le rocce sanno piangere. Ti farà 10 anni, come racconterai a Renato tutta questa storia? No, l'unica cosa che dirò a Renato fra 10 anni è che ha avuto una mamma fantastica, che si è sacrificato. Sì, che si è sacrificata per lui e che lui cercherà di dare il massimo, perché è quello che sua mamma desiderava di tutti i suoi figli. In prefettura a Treviso sono stati insigniti i nuovi cavalieri di Marca, tante le storie di straordinario impegno civile. Storie straordinarie di uomini ordinari, o viceversa. Di certo sono testimonianze di vita e di impegno civile quelle raccontate in prefettura, dove sono stati insigniti nuovi cavalieri e commendatori trevigiani nominati dal Presidente della Repubblica, un esempio per la comunità. Si spera che attraverso le loro storie ci siano anche si innescano delle sinergie virtuose e quindi che siano fortemente, come dire, contagiosi. Questo è l'auspicio. Ed esempi da seguire sono quelli degli imprenditori Gianfranco Pivato e Bruno Porcellato, quest'ultimo da agricoltore a patron di una grande azienda. Facevo l'agricoltore prima, adesso faccio metalmeccanico, ho una fabbrica con mio fratello a Monastiere che facciamo cabine per macchine in movimento terra, la Italcab diciamo, con 220 dipendenti e così basta, e si lavora tutto il giorno. E c'è poi l'alpino Graziano Tonon che nel 2013 salvò una donna finita con l'auto in un canale a Oderzo. Era il 13 febbraio, l'acqua gelida, il cuore caldo. La cosa più, voglio dire, gratificante è stata quando è venuta a trovarsi con il suo bambino
e di aver dato la possibilità a una mamma che potesse riabbracciare dopo qualche giorno il suo bambino. Alla cerimonia, oltre alle autorità civili e militari, i ragazzi trevigiani dell'Associazione Persone Down con i loro speciali auguri. Tantissimi auguri di buon Natale e ci rivediamo nel 2020 pieno di emozioni e di altre cose. Ed è di 200 milioni di euro la spesa complessiva dei trevigiani per imbandire le tavole della festa. Piatti semplici della tradizione, ma comunque cose semplici, non troppo elaborate. Diciamo più sul risotto, sulla carne bianca, però comunque cose del Veneto. 2 pasticci, uno alle verdure e uno alla carne, e tanti antipasti con i nostri formaggi e buoni salumi. Piovra. Faccio un piatto a base di piovra. Secondo l'Osservatorio per le piccole e medie imprese di Confartigianato spenderanno 200 milioni di euro le famiglie trevigiane per acquistare cibi e bevande da mettere in tavola tra Natale e fine anno, e 90 interessano il mondo artigiano, quasi 1200 imprese artigiane di settore, oltre 2500 addetti che in questo periodo lavorano a pieno regime per soddisfare la richiesta. Tra i prodotti più acquistati i formaggi e latticini, seguono i salumi, il pane e i dolci. Da un po' di anni la spesa per le famiglie, anche per i regali, si indirizza verso sempre il settore così dell'agroalimentare. È chiaro che è un elemento di un'offerta molto valida nei nostri territori, oltre che valida anche variegata. Sono numeri importanti che riescono a dare anche un po' di soddisfazione a chi produce e vende. E allora non rimane che mettersi ai fornelli. Bigoli all'anatra e lasagne di coniglio, ragù di coniglio. Tortellini come sempre, fatti da noi. Il panettone non a fette ma fritto e condito con il miele. Sono di Udine, non faccio nulla di particolare, probabilmente dei tortelloni al pesce, antipasti prima a base di pesce, secondo il nostro musetto con la brovada e poi degli involtini con la frutta secca. Ma un po' di tortellini e magari un po' di patate, purè, così, ma poca roba. Piatti classici casarecci, dai gnocchi, le tagliatelle, il pasticcio e un buon secondo. Degli antipasti di crudo verdure, radicchio trevigiano, speck e mascarpone, e poi dei gnocchi alla romana e un pasticcio sempre di radicchio. Classico cotechino con la polenta e come primo la classica pasta al forno. La famosa minestra maritata, che è verdura praticamente fatta con pezzi di carne. Poi c'è la frittura, quindi il baccalà, il capitone. Poi per quanto riguarda i dolci invece gli struffoli, roccocò, raffioli e poi panettone. Diciamo che è un Natale abbondante, ecco, dal punto di vista culinario. Intanto a Sant'Angelo i volontari stanno preparando il pranzo di Natale per i senza fissa dimora. Tutti qua a mangiare, a festeggiare insieme, poi ci sarà un momento di tombola, di festa, insomma un Natale in famiglia. Si prepara la tradizionale tombola, si apparecchiano le tavole, si appendono gli addobbi nel capannone della Proloco di Sant'Angelo. Anche quest'anno qui ci si prepara a festeggiare il 25 dicembre con gli ultimi. A queste tavole siederanno insieme l'uno a fianco all'altro, senza fissa dimora, rifugiati, persone sole, ma anche famiglie con bimbi, uomini e donne che volendo il pranzo di Natale se lo potrebbero anche permettere al ristorante, ma hanno invece deciso di condividere questo momento con gli altri, perché il Natale dovrebbe essere anche l'occasione per colmare la diversità dei mondi e magari farli mescolare. Le persone partecipano perché qui evidentemente si sentono in famiglia e si sentono di trascorrere un Natale magari non convenzionale, un po' insolito, diciamo, ma dove si sentono bene, dove hanno piacere di condividere, di stare insieme, incontrare persone che magari quotidianamente non hai modo di conoscere. All'opera operatori e volontari. Abbiamo regalato 2 ore del nostro tempo, non si fa fatica, non è difficile, è qualcosa di semplice alla portata di tutti, che non costa niente ma fa un gran bene. Per noi c'è la pubblicità, dopo. Di nuovo in studio per parlare dei desideri dei trevigiani sotto l'albero.
la serenità e la felicità per più persone possibili, ecco, quella è la cosa che mi piacerebbe per il prossimo e per me stessa. Mi basta un po' di felicità e tranquillità. Un po' di serenità, mi basta così, un po' di serenità, niente altro. Sarà banale, ma mettere sotto l'albero sono più cose di cuore, più cose d'amore e di cultura. Ecco, tutto lì. Anch'io vorrei trovare un libro, che ne so, o un viaggio. Tanta gioia e serenità. Solo felicità e tranquillità. A livello di vestiario non c'è importanza, l'importante è avere qualcosa per coprirsi. Cosa vorreste trovare sotto l'albero? La tranquillità. Tanto amore e ricevere tanto amore e basta. Lei? La pace, finalmente, e un po' meno gridamenti in giro. Trovare una maggiore pace e serenità per tutti, salute, accessibilità alla salute per tutti. Io ho dei problemi importanti, credo che sia la prima cosa. E adesso andiamo sulla via dei presepi. Non solo la secolare tradizione del presepe, ma anche l'occasione per riscoprire i tesori nascosti della città. È la via dei presepi, un percorso dedicato alle natività monumentali. Dal 27 dicembre al 6 gennaio, partenza dalla chiesa di San Francesco e arrivo alla cattedrale di San Nicolò, passando per Santa Maria Maddalena, Madonna Granda, il Duomo e il vicino Museo Diocesano e per la chiesa di Sant'Agnese. Natività allestite secondo tradizioni diverse, tanto da fare della via dei presepi una finestra sul mondo. Una finestra sul mondo, una tradizione italiana, perché la tradizione del presepe nasce nel Lazio con San Francesco nel 1223, però con la via dei presepi vedremo presepi veneti ma anche di tutto il mondo grazie all'esposizione del Museo Diocesano. Quindi tradizione ma anche internazionalità. Oltre ai presepi, anche la visita alle opere d'arte custodite nelle chiese cittadine. La via dei presepi nasce proprio per far vedere anche l'incredibile patrimonio che è racchiuso nelle nostre chiese. Ricordo sempre che Treviso, per vicende storiche, ha la maggior concentrazione in Europa di chiese con un patrimonio culturale di rilevanza. Quindi all'interno di un'ora di passeggiata si possono veramente vedere delle opere straordinarie, da Palea del Veronese fino agli affreschi del Trecento meravigliosi. Quindi all'interno della brochure della via in ogni chiesa poi saranno anche evidenziate le opere più belle da visitare e da gustare. Allungando di poco il percorso sarà possibile visitare anche il presepe dei Vigili del Fuoco, ispirato alla foresta amazzonica e allestito presso il comando provinciale. E sempre dal comune di Treviso arriva un augurio molto suggestivo. La magia delle luci, il riflesso delle stelle sui canali, il fruscio dell'acqua nel video di auguri del comune, il Natale a Treviso affascina ed ammalia trevigiani e turisti. Ed ogni angolo con le luci del Natale offre uno scorcio nuovo ed affascinante. Molto belle, sì, mettono allegria. Sicuramente bellissima città, ce la invidiano in tanti, quindi ha fatto un bel lavoro. Molto accogliente e mette anche un po' di serenità, molto, molto bella di effetto e mette proprio serenità quando si esce. Meravigliosa! Beh, molto belle, molto affascinanti, poi con l'acqua diciamo è un valore aggiunto. It's very lovely. 5, 4, 3, 2, 1, bellissime. Treviso è molto bella in questo periodo. Una bomboniera sì. natalizia. Approfittiamo di Treviso per una piccola coccola tra luci molto, molto belle, molto, molto dolci. Sembra una bella iniziativa per dare un po' di luce a questo Natale. Bellissime, stupende. Fantastiche. Direi proprio sì, panorama eccezionale. Vedere il campanile così, la torre, epoca medievale, bellissimo.
Ora a Belluno. E a Belluno la vigilia di Natale è caratterizzata dai temi del lavoro. Ne parla anche il vescovo Marangoni. Non sarà un Natale sereno per molti bellunesi, in trepidazione in questo periodo per i problemi legati alle crisi aziendali che hanno travolto la provincia. Dobbiamo rivedere il senso di comunità, dice il vescovo di Belluno Feltre Renato Marangoni. Il lavoro, come vediamo, scombina non solo una famiglia, non solo la persona singola, il lavoratore, scombina una comunità, scombina un territorio, un distretto, è a catena ciò che arresta o ostacola il lavoro anche di alcuni dipendenti, che non sono alcuni ma sono un numero troppo considerevole. Quindi questo Natale è caratterizzato da un farsi carico tutti, di un'attenzione, di una premura e anche di una solidarietà verso chi è più direttamente coinvolto. Tutti abbiamo bisogno di dignità, di una dignità di cittadinanza, dice Monsignor Marangoni, che rivolge il suo augurio particolare ai lavoratori in difficoltà. È un appello ed è quasi una chiamata ad essere tutti presenti e tutti tenerci capaci di guardare con più progettualità il futuro. Ci interpella tutte le istituzioni, tutte le realtà questa situazione qui. Dobbiamo imparare di più l'arte di progettare insieme, di farci un'idea comune anche del lavoro, aggiunge Don Renato. Qui probabilmente ci sono anche ci sono aspetti che nel passato, colti dalla necessità di sviluppare posti di lavoro, eccetera, non hanno permesso una capacità di guardare insieme la situazione, di vedere quali sono il vero potenziale, quale può essere invece un aspetto fragile che bisognava invece considerare meglio, e quindi le responsabilità sono di tutti e molti a diverso livello. Infine l'augurio di rinascita e di speranza. Buon Natale, ricambio, e vorrei che proprio entrasse dentro di noi i nostri vissuti e ci desse un attimino di fiducia. E a proposito di lavoro, il presidente della provincia Padrin ha incontrato la Didi Safilo Trocchia. Presidente, lei mercoledì ha incontrato l'amministratore delegato di Safilo. Sì, tra le cose che giustamente penso abbia il dovere di fare, quella di cercare di capire sempre di più qual è la situazione e soprattutto quali sono le soluzioni che possiamo trarre. Faccia a faccia tra il presidente della provincia di Belluno Roberto Padrini e l'amministratore delegato di Safilo Angelo Trocchia, sul tavolo una discussione serrata ma franca sulla crisi che ha investito la società, costretta a una dichiarazione di esuberi senza precedenti nel bellunese. Ho trovato disponibilità a fare un ragionamento con i sindacati, quindi aprire dei tavoli da parte dell'amministratore delegato. Io penso che il percorso è solamente all'inizio, ho cercato anche di capire la provenienza di tutti i dipendenti, dei 900 dipendenti che in questo momento occupano uno stabilimento di Longarone, dove l'età media è di 46 anni e sicuramente questo è un problema in più. L'obiettivo dichiarato, spiega Padrini, è ricollocare il maggior numero di lavoratori all'interno del settore occhialeria e trovare soluzioni per la parte che resterà fuori dalla riorganizzazione. Trocchia, disponibile allo stesso tempo consapevole delle difficoltà, è convinto di risolvere il problema, dice il presidente della provincia. Venerdì scorso le parti sindacali si sono ritrovate al tavolo regionale, mentre dai recentissimi dati forniti dalla Camera di Commercio escono numeri che evidenziano come l'occhialeria continua ad essere il settore trainante dell'economia bellunese. L'export nei primi 9 mesi dell'anno ha superato i 2 miliardi di euro, in crescita del 6,6% rispetto allo stesso periodo del 2018. Il settore dell'occhialeria fortunatamente vive un momento positivo e questo lascia degli spiragli che sono sicuramente ottimistici. È chiaro che però dobbiamo affrontare la cosa con grande serietà e senso di responsabilità e coinvolgere sicuramente il Ministero dello Sviluppo Economico, che da questa partita non può rimanere fuori. E prima di lasciarci con il meteo ci facciamo gli auguri con le immagini del presepe di San Nicolò. Da parte di tutta la redazione di Antenna 3 Nord-Est l'augurio è quello di un sereno Natale. Buon Natale! Il presepio napoletano ha donato la regalità ai lavori umili, quelli dei pastori, quello del carrettiere, quello del fornaio, così come a tutti i lavoratori onesti.
Questo presepio è frutto di lavoro di 2 signore, compreso anche il sottoscritto, e per circa un mese lavoriamo 3 ore al giorno. Colgo l'occasione per porgere i migliori auguri a tutti i telespettatori di Antena 3. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Benvenuti al Meteo. Sarà una festività all'insegna dell'alta pressione e dunque con il bel tempo. Vediamo il dettaglio della giornata di Natale. Sul Veneto sole prevalente su tutti i settori, non sono attese piogge particolarmente degne di nota. Il cielo infatti si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso dappertutto. Temperature minime tra -4 e 3 gradi, valori massimi tra 9 e 12 gradi circa. Giornata di Natale all'insegna del bel tempo anche sul Friuli Venezia e Giulia, con ampio soleggiamento salvo per locali foschie sulle pianure. Temperature minime tra lo 0 e i 9 gradi, massime tra 10 e 12 gradi. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, dove la situazione sarà uguale, con tanto sole ovunque, con locali nevicate sui confini alpini anche a bassa quota. Temperature minime sotto 0, massime sui 7 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un sereno Natale e vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature e moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.